Dimmi figliolo. Padre, l'ho tradita. Oh signore. E com'è successo? Ma non lo so. Il diavolo mi ha tentato e non ho resistito. Devi scacciarlo il diavolo figliolo. Show, show. Lo farò padre. Io amo solo la Bari. Ego ti absolvo in nomine Patris. Tre Ave Maria. E un abbonamento in curva. Già fatto. Non tradire la tua passione. Abbonati alla Bari. Puoi farlo allo stadio su vivaticket.it e anche a rate. Info su fcbari1908.com